Il mio appunto personale, quello che adesso vi faccio sentire, sono parole di Miller, qua stanno riportate tra virgolette, e io le ho estrapolate dal libretto di Tagliaferri che ce le dà come parole di Miller, anche Tagliaferri le riporta tra virgolette. Villa vuole perforare, passare nel denso di tutta la melma della storia vigente e passare di là prima che incominci questa melma della storia vigente che esiste all'indietro, senza farsi mai arrestare in un punto della sfera melmare. Quindi insiste su questo concetto di melma, melma, melma attribuita alla storia degli uomini. Perché è melma? Perché è il posto dove il flusso degli uomini si verifica senza finalità. L'uomo non ha fini e non riesce ad averli. E quindi va avanti in questa merda che è la storia e che è il male tale e quale. Tutte parole di Miller, non leggo niente di più. Qua si tratta della caduta dell'uomo. L'argomento biblico della caduta dell'uomo che fu creato felice e viene cacciato via dall'Eden, dallo stato e rimpiangerà lo stato edenico per tutta la vita. Quindi è un argomento biblico questo qua. È un argomento biblico che è uno dei tanti modi con cui gli uomini, gli esseri pensanti, cercano di coprire quello che in realtà è un vuoto proprio di conoscenza, di informazione. Lui effettivamente, nessuno di noi è stato nell'Eden e non ci può arrivare. Sulla villa poteva pensare di arrivarci. Poi a un certo momento, verso la fine, dopo i labirinti, sempre a detta di Tagliaferri, a pagina 40 del libretto, è scritto che Villa rifiuta il linguaggio alla fine della sua vita, perché il linguaggio è una specie di baldracconi. Io invece l'ho scritto in un altro modo. Il quale Villa infine perviene al rifiuto del linguaggio stesso, forse ricordandosi, dico io, che il linguaggio è parte integrante della storia vigente. Se lui ha rifiutato sempre la storia vigente, come ha fatto a non accorgersi mai, se accorgersene solo alla fine, che il linguaggio è parte integrante della storia vigente? È stato tenuto sempre al riparo dalla fiducia che l'origine della parola era divina.